Bentornati, siamo ancora in compagnia di Micho, stiamo presentando il suo nuovo album. Mancano pochissimi giorni, in realtà ormai il 9 dicembre sarà in esclusiva su juptv.it in free download, quindi mi raccomando segnatevi la data. Siamo arrivati al pezzo numero 9, il titolo è Senza Forza. Io devo dirti che ascoltando l'album noto che ci sono parecchi riferimenti comunque all'infanzia, comunque a quel periodo di vita lì. Io ho l'impressione che tu sia un po' malinconico, così oppure no? Allora, me lo dicono in tantissimi, in realtà non sono malinconico, nel senso che nei momenti di malinconia, che non sono così tanti come magari può far pensare l'album, nei momenti di malinconia la cosa migliore, anzi la cosa che preferisco fare è appunto scrivere. Ovviamente se sto passando un momento di tristezza è normale che poi i lavori musicali risentano esprimono la tristezza, ma veramente tantissimi mi dicono, sei molto malinconico nei tuoi pezzi, sì forse è vero, nei pezzi sono molto malinconico, ma in realtà non sono una persona malinconica come magari può far capire l'album. Però quando sei malinconico comunque in quei momenti tendi a pensare a quando eri bambino? Sicuramente, sento il bisogno di scrivere e appunto di ricordare qualcosa che mi faceva stare veramente bene, in questo caso il periodo della fanciullezza, dell'infanzia. Perfetto, io direi di ascoltarci meglio il testo così ci facciamo un'idea ancora più chiara, senza forza traccia tratta dall'album di Micho, Goccia di rugiada volume 2. Non racconta temi favole, già ne conosco troppe, anche se ho le spalle grosse, io temo molto la notte, gli altri parlano di cocktail, di droga e dipendenza, io parlo di viaggi giostre, ecco la differenza, l'incoerenza della gente mi spaventa e mi fa schifo, qua non riesco più a distinguere un amico da un nemico, questi si fanno la guerra, la guerra fredda del rap, fra me ne sbatto di tutti e cerco un mondo che non c'è, zio vorrei una Panamera e una vita a 5 stelle, ma convivo col nervoso e guido un'auto a GPL, tengo solo alla mia pelle ma vivo a 200 all'ora, non ho mai un giorno libero e di me una mezz'ora, sogno spiaggia borabore, rilassarmi sulla sabbia, per godermi un po' il paesaggio e respirare un po' di calma, invece resto qui senza forze per reagire, butto giù un'altra pastiglia sperando di dormire, ditemi dov'è la forza, beh che non riesco a trovarne, non ti rego chi vi parla mentre io non resto a galla, sto paese all'avanguardia, così ci fanno credere, troppa gente straparla e troppo è pronta a cedere, ditemi dov'è la forza, beh che non riesco a trovarne, non ti rego chi vi parla mentre io non resto a galla, sto paese all'avanguardia, così ci fanno credere, troppa gente straparla e troppo è pronta a cedere,